La regina Elisabetta, la sfilata del designer Queen, un'assonanza casuale di nomi per un evento storico, la prima volta della sovrana alla settimana della moda londinese. L'occasione e il premio in suo nome da consegnare al giovane stilista, già talento delle passerelle. Tagliere color celeste chiaro, firmato Angela Kelly e gli immancabili guanti, questa volta neri. Nessun copricapo, una scelta sobria per la Front Row, che sua maestà ha condiviso con la vicina di posto Anna Wintour, l'inglesissima editor di Vogue America. Un'altra Queen della moda che neanche a fianco della monarca si è tolta gli occhiali neri, ormai parte del personaggio, contravvenendo all'etichetta. Questione di stile rispondono in molti, nonostante le critiche lo strappo alla regola è concesso.